Siamo arrivati alla sesta edizione del Costina Street Festival che si svolgerà il 18, 19 e 20 agosto a Sant'Ippolito. Il venerdì avremo un concerto live con la cover di Vasco, la Blasco Band. A seguire abbiamo il DJ set Alessandro Valdini con la vocalist Roxy. Il sabato avremo una serata danzante con quelli del sabato sera a seguire il DJ set Grotto e Grotto. Ci sarà un piccolo approfondimento a metà serata dove verrà presentata la nuova squadra di calcio 5 dell'SD Giovani Sant'Ippolito. La domenica avremo la serata danzante con l'orchestra Matteo Tassi e sempre a seguire avremo l'esibizione della Dream Dance Marche. Tutte e tre le serate saranno aletate da buon cibo, buona birra, che avremo una vasta selezione di birra e selezionate, addirittura quattro tipologie di birra. Tutte e tre le serate avremo artisti di strada famosi a livello nazionale e internazionale che ci eletteranno in tutte e tre le serate. Avremo giochi per grandi pc. Un ringraziamento particolare all'amministrazione comunale e a tutte le attività del luogo che ci supportano per l'organizzazione di questa festa. Vi aspettiamo il 19-20 a Sant'Ippolito nella zona del campo sportivo. Non mancate!